Seeeeeeeh Cosa? Loretta Goggi, la sai? Certo, tutte le so io, io le so tutte! Vai, vai! Voglia di stringersi poco, pionio le vecchie canzoni E si parlava di noi, che imbroglio era Maledetta primavera, che resta di un sogno erotico se è Ha risveglio diventato un poeta, è così E io non so le parole, me le devo inventare Non so più fare, come se non fosse amore Ma per errore, chiudo gli occhi e penso a te Sei! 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 Bravissima! Lo vanno apposta! Questi mi prendono in giro, ma io... Brava, brava, era difficile! Vai a aprire l'uovo di Pasqua, va, per favore, sediti lì, va! Vai a aprire l'uovo di Pasqua, va, chissà che sorpresa!